... Il voto è il presidente, è quello che lo ha attuvo. Vanno sul biciclete, vanno sul biciclete, non c'è il biciclete. Vanno sul biciclete, vanno sul biciclete. Interno con le braccia, non mani a terra. E vado in vento. Bravo, testo. Interno, appena di mettere il piede sull'anca, gli ero lento da esplorso, e ti metti centrale. Ok, a sinistra i colpi, eh? Esatto. Interno, mostura, dito. Sto scendo l'anca, eh? Che stati su quei garci. Delietto con le mani. Mettilo giù, mettilo giù. A mano e poi a��era. There'sанс. Non ho anche niente. Non movente se ci diano. Grazie. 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 Sì. Mi spurta, Gumpel! Fai, fai, fai! Szurra destra! Sulla destraảmissimme! Zuvera dì! Auguera! discorso e gusting! Scorsica Scorsica Sì Quando fanno, tirano. Quando fanno, doi lasciare il braccio. Non si fanno. Mi permette di portarmi. Atenza di a te. No, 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 no. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti